le avventure di pinocchio di carlo colloti letto da libri in pillole capitolo 10 i burattini riconoscono il loro fratello pinocchio e gli fanno una grandissima festa ma sul più bello esce fuori il burattinaio mangia fuoco e pinocchio corre il pericolo di fare una brutta fine quando pinocchio entrò nel burattino delle marionette accadde un fatto che destò mezza rivoluzione bisogna sapere che il sipario era tirato su e la commedia era già incominciata sulla scena si vedevano arlecchino e pulcinella che bisticciavano fra di loro e secondo il solito minacciavano da un momento all'altro di scambiarsi un carico di schiaffi e bastonate la platea tutta attenta si mandava a male dalle grandi risate nel sentire il battibecco di quei due burattini che gestivano e si trattavano d'ogni vituperio con tanta verità come se fossero proprio due animali ragionevoli e due persone di questo mondo quando all'improvviso che è che non è arlecchino smette di recitare e voltandosi verso il pubblico e accennando con la mano qualcuno in fondo alla platea comincia a urlare in tono drammatico nomi del firmamento sogno sondesto eppure quello laggiù è pinocchio è pinocchio davvero grida pulcinella è proprio lui strilla la signora rosaura facendo capolino di fondo alla scena è pinocchio è pinocchio urlano in coro tutti i burattini uscendo a salti fuori dalle quinte è pinocchio è il nostro fratello pinocchio evviva pinocchio pinocchio vieni viva su da me grida arlecchino vieni a gettarti fra le braccia dei tuoi fratelli di legno a questo affettuoso invito pinocchio spicca un salto e di fondo alla platea va nei posti distinti poi con un altro salto dai posti distinti monta sulla testa del direttore d'orchestra e di lì schizza sul palcoscenico è impossibile figurarsi gli abbracciamenti gli strizzoni di collo i pizzicotti dell'amicizia e le zuccate della vera e sincera fratellanza che pinocchio riceve in mezzo a tanto arruffio degli attori e delle attrici di quella compagnia drammatico vegetale questo spettacolo era commovente non c'è che dire ma il pubblico della platea vedendo che la commedia non andava più avanti si impazientì e prese a gridare vogliamo la commedia vogliamo la commedia tutto fiato buttato via perché i burattini invece di continuare la recita raddoppiarono il chiasso e le grida e postosi pinocchio sulle spalle lo portarono in trionfo davanti ai lumi della ribalta allora uscì fuori il burattinaio un omone così brutto che metteva paura soltanto a guardarlo aveva una barbaccia nera come uno scarabocchio d'inchiostro e tanto lunga che gli scendeva dal mento fino a terra basta dire che quando camminava se la pestava coi piedi la sua bocca era larga come un forno i suoi occhi parevano due lanterne di vetro rosso col lume acceso di dietro e con le mani faceva schioccare una grossa frusta fatta di serpenti e di code di volpe attorcigliate insieme all'apparizione inaspettata del burattinaio ammutolirono tutti nessuno fiato più si sarebbe sentito volare una mosca quei poveri burattini maschi e femmine tremavano tutti come tante foglie perché sei venuto a mettere lo scompiglio nel mio teatro domandò il burattinaio a pinocchio con un vocione d'orco gravemente infreddato di testa la creda illustrissimo che la colpa non è stata mia basta così stasera faremo i nostri conti di fatti finita la recita della commedia il burattinaio andò in cucina dove gli si era preparato per cena un bel montone che girava lentamente infilato nello spiede e perché gli mancavano la legna per finirlo di cuocere e di rosolare chiamò arlecchino e pulcinella e disse loro portatemi di qua quel burattino che troverete attaccato al chiodo mi pare un burattino fatto di un legname molto asciutto e sono sicuro che a buttarlo sul fuoco mi darà una bellissima fiammata all'arrosto arlecchino e pulcinella da principio esitarono ma impauriti da un'occhiataccia del loro padrone obbedirono e dopo poco tornarono in cucina portando sulle braccia il povero pinocchio il quale divincolandosi come un'anguilla fuori dell'acqua strullava disperatamente babbo mio salvatemi non voglio morire non voglio morire papbo mio salvatemi non voglio morire papbo mio salvatemi non voglio morire